Quando è un'altra volta sei venuto qua? Fate male a te ragazze! Per favore! Ci fanno male loro! Per favore! Ma non lo so perché! Ma non lo so perché! Ci vi fare male! Non dobbiamo sdonderare! E non lo fare! E non lo fare! Non lo fare! Non lo fare! ma vedi perché non mi piace non ho capito ma basta la gamba si fa male la gamba la gamba ragazzi e va bene piano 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 piano